Buonasera a tutti amici da Napoliello87 e Forza Naples. Allora, questa sera vi parlo della partita che c'è stata a Roma il 6 luglio tra YouTubers. Prima di tutto voglio ringraziare ancora a quelli che hanno organizzato l'evento, a Giovanni Stramacci in primis, poi Cartal Curva Nord e Cubra Intermania. Vi consiglio anche di seguire questi canali, ma soprattutto voglio ringraziare a tutti quelli che hanno partecipato all'evento, a tutti gli YouTubers. È stata veramente un'emozione unica, amici, solo chi la vive la può spiegare, perché è un conto fare lo YouTubers e mettersi dietro a uno schermo e parlare di partite e altro e varie cose. È un conto viverle dal vivo le cose, guardare in faccia al tuo avversario, guardare in faccia a uno YouTuber, a conoscerlo dal vivo, ad stringere un'amicizia anche con uno che non è della tua stessa squadra, uno juventino come diritto privato, poi c'era Ghiottone 99, Gladiatore, insomma è stato molto bello, è stata un'emozione molto bella. Ero così emozionato che non ero me stesso. Sapete come sono io, scherzoso, rido, faccio. Però in quel giorno ero troppo emozionato, facevo fatica anche a parlare, vi dico la verità. Ho condiviso veramente un giorno bellissimo. È stato per me un giorno bellissimo conoscere lo Zoccolo Duro, appunto, Cartal dal vivo, tutte queste persone qui. Ma poi, oltre la partita che è stata bella, ci siamo divertiti e tutto, la cosa più bella appunto è stato lo stare tutti insieme, cenare, pranzare assieme e divertirci, farci due chiacchiere assieme. Abbiamo avuto un giorno, si può dire, o una mezza giornata insieme, dove ci siamo abbastanza conosciuti. Dopo la partita, come vi ho detto, ho condiviso anche la stanza con altre 3 persone, un laziale, un interista ed un romanista, con Ghiottone 99 che è laziale, con Gladiatore giallo-rosso della Roma e con Frank Doc dell'Inter. Cioè, era veramente una barzelletta, sembra la barzelletta del senegalese, il francese e il napoletano. Cioè, ci siamo divertiti, siamo stati bene insieme nonostante le rivalità di squadra, ma questo non conta niente, l'amicizia vince su tutto, è quello che conta. Il gladiatore giallo-rosso lo sa, perché anche Manolas, gliel'ho detto, grazie per Manolas ancora, e poi quando si giocava a pallone mi ha dato pure una pallonata. Manolas è stato troppo bello, cioè Coppia Campioni, lo Zoccolo Duro, siamo divertiti tutti insieme. Appena ho finito di parlare vi lascerò qualche immagine mia della partita che c'è stata, un po' quello che ho fatto io, quello che ho vissuto io con loro. Vi consiglio di andare nel canale di Giovanni Stramacci, dove troverete gli highlights di questa partita, con la telecronaca di Pablo Giallorosso, che anche lui veramente ha fatto una bellissima telecronaca, è stato veramente bravissimo, come, vabbè, non vi sto ad elencare tutti gli altri. Comunque voglio ringraziare tutto quello che c'è stato dietro, chi ha organizzato l'evento e tutti quelli che hanno partecipato, perché è stato veramente stupendo. Ora vi lascio al video, vi lascio alle immagini e ci vediamo ad un prossimo video. Buona serata e buonanotte per chi va a letto presto. Forza Naples! Poi abbiamo Air Bomber. Ma hanno sbagliato pure un nome. Che gli hanno sbagliato un nome a Il Napoliello. cornuto. Com'è che dici sempre? Forza? Forza Naples. Napil. Spieghiamo. Forza Napil. Spieghiamo perché Naples. Perché Naples? Perché Naples? Perché in inglese come si scrive? In inglese si pronuncia Naples. E lui lo chiama Naples. E io lo chiamo Naples come è scritto. Che L'importante oggi mi buchi carta. oggi vinciamo senza problemi, perché Cartal c'è una porta grande, così Cartal non si muove nemmeno. Le fucilate sono troppe. Napoliello, non mi hai detto il pronostico. Francesco, ancora non batto io? Francesco, non mi hai detto il pronostico. Lo dico No, ho allora. batto io i rigori. 5-1. 5-1 per noi. Buonasera. Così. Siamo bene. qui, noi cinefili, venite per tutti qua. vincere contro i I caccari. mortacci.
campo, tra i pali Cristian in difesa, da destra a sinistra, Lorenzo Figlio di Roma, Capitan Giovanni Stramacci, lo zoccolo duro a centrocampo, Daniel di Coppia dei Campioni, Gladiatore giallorosso in attacco, Napuliel e Giottone 99. Con il destro, la palla dentro, la sfiorata Lorenzo Più di Roma, poi rimette dentro Stramacci, il colpo di destro, attenzione, il gol!